Cari Aquile, bentornate, siamo qui nuovamente a Rivignano Teor, a casa dell'avvocato Luca Campanotto, per un ultimo e importantissimo approfondimento referendario di aggiornamento rispetto alle puntate di febbraio e marzo del 2020 e della recente intervista di agosto 2020, circa un mesetto fa. Anzitutto vi confermiamo ulteriormente che la data del voto per il referendum costituzionale 2020 è fissata, come già anticipato, alla domenica del 20 settembre 2020 e nella sola mattinata del lunedì successivo, il 21 settembre 2020. Chiederei all'avvocato Luca Campanotto a questo punto un aggiornamento sui ricorsi presentati anche dal Comitato referendario alla giustizia costituzionale, ma soprattutto di fare il punto, diciamo così, sulla situazione dell'attuale campagna referendaria. Sì, mandi a tutti, anzitutto, grazie per queste occasioni divulgative che mi date. Eravamo rimasti sui ricorsi che in Corte Costituzionale hanno confermato quello che è l'elevatissimo tasso di politicità della giustizia costituzionale italiana, che rende anche i rimedi giurisdizionali molto aleatori. I ricorsi presentati anche da un organo costituzionale qual è il Comitato referendario che ha chiesto il referendum costituzionale confermativo o oppositivo erano talmente fondati nel merito questi ricorsi che la Corte Costituzionale ha ritenuto di dichiararli inammissibili solo in rito, senza quindi entrare nel merito, e confermando quindi esclusivamente da un punto di vista procedurale quella che è la data del 20-21 settembre 2020 che avete già anticipato e confermato ulteriormente, cioè la data di rinvio per coronavirus, nonostante, diciamo, quella che è l'emergenza epidemiologica. La motivazione è anche discutibile, si sta creando un precedente pericoloso perché insomma, andare a modificare la Costituzione in stato di emergenza prorogato, insomma, non è proprio il massimo, diciamo così. Relatore è stato Giuliano Amato sul ricorso principale. Non penso sia necessario dire altro. Quello che mi preme sottolineare è che potranno venire riproposti tutti questi ricorsi anche nel merito, anche dopo il voto, anche nell'ipotesi di vittoria del sì, perché questa riforma dal punto di vista tecnico è contraria ai principi fondamentali, supremi, inderogabili della Costituzione, tocca la sovranità popolare, tocca la rappresentanza della base popolare, quindi davvero è molto grave e rischia comunque l'annullamento. In ogni caso, dal punto di vista dell'iter referendario, è confermata la data non solo dalla pronuncia costituzionale, ma anche da un nuovo decreto legge che fra l'altro agevolerà gli elettori, consentendo loro di inserire direttamente nell'urna la scheda di votazione per evitare contatti, e quindi massima tranquillità nonostante l'emergenza. Andiamo a votare, non darei troppo peso a tutta questa informazione un po' allarmistica che continua a venire diffusa invece delle tribune referendarie, che forse sarebbero anche più interessanti. Si parla solo di tutti questi contagi, no? In realtà non si dice che i malati stanno bene, che sono asintomatici, che le terapie intensive sono vuote, ma questo non lo dico io, l'hanno detto primari come Bassetti, quindi insomma grande tranquillità.
sembra quasi ci sia da parte di qualcuno il tentativo di tenere bassa l'affluenza per impedire che si ripeta quello che è stato lo scomodo precedente del 4 dicembre 2016, in una consultazione costituzionale che non ha quorum partecipativo. Quindi andiamo a votare, a pensare male si fa peccato, ma spesso si indovina, non diamo tanto peso a quello che è il contesto, concentriamoci più sul merito e insomma, se persino i sondaggi danno un no in fortissimo recupero e quindi forse addirittura in vantaggio, stando anche a quelle che sono le mie impressioni navigando su internet, insomma, se il contesto è quello che insomma vede ciascun singolo cittadino col suo singolo voto avere un potere enorme, sostanzialmente costituente, insomma è anche questo un fattore che dovrebbe invogliare l'affluenza, ecco, perché la partita è ancora aperta in realtà, questo è confermato. Anche mediaticamente è uscita questa voce, per quanto i sondaggi siano sempre inaffidabili, bisogna vedere qual è il campione, bisogna vedere come vengono organizzati, insomma, lasciano il tempo che trovano. Sono stati smentiti per esempio anche il 4 dicembre del 2016 e il no viaggiava proprio su internet, online, sui social, quindi insomma lo sapremo solo dopo come andrà a finire. Andiamo a votare intanto. Venendo finalmente al merito, la proposta di riforma di iniziativa dei 5 Stelle, che è la bandiera del Movimento 5 Stelle, a mio modo di vedere è assolutamente inutile. Si parla dello 0,007%, se non dello 0,005% secondo altre stime del bilancio statale, ma soprattutto gli sprechi stanno altrove, stanno sull'esecutivo, stanno sulle grandi burocrazie ministeriali centrali, stanno sui grandi dirigenti pubblici apicali, stanno su tutti coloro che orbitano attorno ai ministeri, i consulenti, i supercommissari, gli staff, lo stesso Di Maio gira voce sia molto spendaccione al Ministero degli Esteri. Questo è un governo molto pieno di poltrone e molto spendaccione, anche perché sta in piedi a stento e quindi per accontentare tutti ci si allarga sempre, no? Quindi in realtà non è il singolo caffè all'anno per ogni singolo cittadino che si otterrebbe a livello di risparmio tagliando sul legislativo la panacea, la soluzione di tutti i problemi. Viceversa bisognerebbe guardare soprattutto agli altri poteri dello Stato, come ad esempio il governo, che spendono molto più e molto peggio rispetto al Parlamento. Ma non solo, è una proposta di riforma a mio modo di vedere dannosa, in quanto sembra fatta apposta contro quelli che sono i territori più deboli, più periferici, meno popolati, e soprattutto è una proposta che è contro gli interessi vitali della base popolare, perché votare sì equivale sostanzialmente a rinunciare a ogni concreto peso futuro effettivo del proprio voto. E quindi significa andare a sacrificare per un risparmio talmente irrisorio da risultare irrilevante o per
una promessa di efficienza che in realtà è impossibile che si avveri, soprattutto con questa legge elettorale qua totalmente bloccata, che selezionerà i parlamentari futuri sulla base dell'unico criterio di mediocrità, dell'obbedienza alle segreterie, che sono le uniche che avranno il potere esclusivo di candidatura e di programmazione dell'elezione, visto che le preferenze con Rosatellum bis ter sono vietate. Significa per questo rinunciare a ogni possibilità non solo di decisione ma anche di condizionamento politico futuro. È sostanzialmente il sì un voto autolesionista, in quanto il concetto fondamentale è che tra seggi parlamentari e diritto di voto della base popolare vi è necessariamente, ineludibilmente, piaccia o non piaccia, una corrispondenza biunivoca. Ricordiamoci gli insiemi. L'oggetto diretto del referendum costituzionale del 20 settembre sono i seggi, volgarmente, spregiativamente definite poltrone. In realtà non è l'unico elemento da tenere in considerazione, perché ai seggi sono necessariamente collegati i voti dei cittadini che in quel collegio eleggono i propri rappresentanti. Tagliare i voti significa, tagliare i seggi significa tagliare anche i voti indirettamente, nel senso che per eleggere un singolo parlamentare ne serviranno il doppio in un prossimo futuro, qualora passasse questa riforma, con corrispondente inflazione, svuotamento del principale diritto politico attivo. Perché condannarsi, autocondannarsi, perché rinunciare alla propria rilevanza politica? Già contiamo poco, no? Perché ci hanno bloccato la legge elettorale per mille motivi, già contiamo poco. Conteremmo meno di zero in un prossimo futuro se vince il sì. Questa riforma non migliora nulla, peggiora tutto gravemente e irrimediabilmente qualora venga approvata. Va assolutamente respinta per il bene del sistema. Ma per il bene, soprattutto per gli interessi vitali della base popolare. Vengo al concetto fondamentale, perché non è ancora finita nel merito. C'è un grosso rischio che si nasconde dietro a una riforma che cerca di ottenere un voto di pancia da parte della gente, sostanzialmente quasi truffando i cittadini, gli elettori. Lo definirei un colpo di Stato in due mosse. C'è il rischio di un cavallo di Troia. Perché? Perché qualora gli effetti di un'ipotetica vittoria del sì andassero a ridurre notevolmente più di un 37% entrambe le Camere, si abbasserebbe il plenum delle assemblee. Abbassandosi il plenum di entrambe le assemblee, che sono le uniche ad avere la titolarità non solo del potere legislativo ma anche del potere di revisione costituzionale, che è il massimo potere costituito dello Stato, di conseguenza si abbasserebbero anche le maggioranze, anche qualificate in maniera relativa, conseguenziale, necessaria, ineludibile. Ciò però non è scritto nel testo che è sottoposto al voto, si nasconde, ma sarebbe un effetto immediato della vittoria del sì. Abbassandosi i numeri assoluti
necessari in un Parlamento quasi dimezzato per portare avanti future, ma anche prossime, riforme costituzionali, anche a iniziativa governativa, perché ci sono già dei precedenti. Già nel 2016 venne bocciata una riforma costituzionale di iniziativa governativa. Ripeto, se si abbassassero di conseguenza i numeri assoluti delle maggioranze anche qualificate necessarie per l'approvazione di nuove, successive, ma anche prossime leggi costituzionali, che potrebbero, per concretizzare il discorso, andare a togliere libertà, pensioni, diritti, regioni, per quanto riguarda il Friuli ad esempio. Il Tribiveneto è sempre dietro l'angolo, parliamoci chiaro. Le macro regioni, insomma, sono discorsi che ha fatto anche un personaggio come Bonaccini, che quindi non vengono fatti a destra, sono discorsi che vengono già fatti recentemente. Si parla già di vaccinazione obbligatoria a tappeto, si parla già di microchip vari, si parla già di ritornare alla legge Fornero, perché ovviamente ce lo chiede l'Europa, magari per legge costituzionale, come è già stato fatto. Penso alla riforma di cui alla legge costituzionale 1 del 2012, per esempio sull'equilibrio di bilancio. Quindi voglio dire, è una legge costituzionale che tra l'altro non è nemmeno passata per il voto popolare, è passata in sordina. Ci sono già fior di precedenti, quindi non sono discorsi allarmistici questi. Qualora si arrivasse a soli 267 deputati su 400, a soli 134 senatori su 200 in grado di raggiungere la maggioranza dei 2/3 necessaria per tagliare fuori la base popolare dalla consultazione democratica diretta, perché ad esempio lo chiede il governo, perché ad esempio ce lo chiede l'Europa o simili, si arriverebbe a tagliare fuori la base elettorale popolare da riforme costituzionali che potrebbero benissimo toccare quello che fino a poco tempo fa era intoccabile e che sarebbe intoccabile, continuerebbe ad esserlo, sia pur con molti rischi che già si stanno profilando all'orizzonte, solo in caso di vittoria del no. Ci sono davvero rischi notevoli per la tenuta stessa del sistema democratico come finora l'abbiamo conosciuto. Il punto debole qual è? Ma basta leggere anche solamente l'articolo 138 della Costituzione, è facilmente dimostrabile. Il referendum costituzionale confermativo o oppositivo, in realtà oppositivo, è meramente eventuale nel sistema costituzionale italiano. Non solamente la maggioranza parlamentare deve essere qualificata ma non troppo alta, cioè in seconda lettura assoluta ma non dei 2/3 nella seconda approvazione, ma addirittura c'è un altro presupposto ulteriore secondo il quale il referendum costituzionale confermativo o oppositivo deve essere richiesto dall'organo costituzionale che è il comitato referendario che giustamente citavate anche voi. E quindi è un istituto referendario molto debole, si sta poco a eluderlo. Fatta la legge, trovato l'inganno, no? Siamo nel paese di Pulcinella, è un sistema costituzionale che per l'appunto è italiano, non è quello tedesco, non esiste poi un rimedio tecnico di ricorso diretto da parte dei cittadini alla giustizia costituzionale.
l'unica tutela dei diritti fondamentali in Italia in realtà è principalmente politica. Il sistema di giustizia costituzionale italiano ha già dimostrato di essere molto più arretrato rispetto a quello tedesco, è messo alla prova, quindi davvero sono rischi reali questi. Non è questione di complottismo, di allarmismo, sono precedenti che, se uno ha un po' di memoria storica, sono sotto gli occhi di tutti. Il sistema sta scricchiolando, c'è da sperare che il Friuli riesca a salvarsi dalle convulsioni di uno stato in decadenza. Ma anche i nostri stessi diritti fondamentali dei cittadini in qualità di persone umane sono a rischio per mille motivi, soprattutto nelle situazioni eccezionali che poi si vorrebbe diventassero la regola. Teniamo conto che ovviamente la rana viene bollita a fuoco lento, c'è una gradualità. Ovviamente non tutto viene presentato subito. Le future leggi costituzionali successive rispetto all'ipotetica vittoria del sì, ovviamente attualmente sono inconfessabili, sono segrete. Possiamo intuire però quali potrebbero essere anche in un prossimo futuro. Davvero, conclusivamente, il voto costituzionale del 20 settembre del 2020 potrebbe essere addirittura l'ultimo voto referendario di questo tipo. Qui davvero è a rischio molto, se non tutto. Guardate, se vince il sì, il governo può fare letteralmente quello che vuole, perché una legge elettorale bloccata gli consegna parlamentari obbedienti. Raggiungere maggioranze anche elevate, anche qualificate, anche di livello costituzionale sarà molto più facile in caso di vittoria del sì in un Parlamento molto più ristretto e quindi molto più facilmente controllabile dall'alto. Solo la più ampia collegialità, viceversa, può essere una reale garanzia. Nel dubbio basta anche solo un dubbio per votare no, per mettere in sicurezza il sistema, che sta già scricchiolando, o almeno per evitare rischi maggiori. Conclusivamente, un appello va fatto a ciascun singolo elettore, perché navigando su internet ho avuto l'impressione che davvero ogni singolo voto conterà. La partita è ancora aperta. Pensiamoci su. L'appello che mi sento di fare davvero seriamente, da esperto, da persona prudente, a ciascun singolo elettore, è quello di immaginare per un momento il potere totale, non dico di vita o di morte, ma oddio, gradualmente potremmo arrivare anche a questo, chi lo sa, vediamo dove ci conducono, forse senza nemmeno farci votare più, ecco. Proviamo a immaginare tutti e singoli il potere totale in mano a pochissime mani oligarchiche, forse almeno in parte invisibili, poteri esterni, grandi poteri finanziari. JP Morgan che scrive che in Italia c'è troppa democrazia. Sono fatti. Molti hanno votato no il 4 dicembre 2016, anche tenendo in considerazione quello che è il contesto. Immaginate il potere totale nelle mani del vostro peggiore nemico, che ha un'idea politica diametralmente opposta rispetto alla vostra. Ritenete prudente ratificare
col vostro voto confermativo, affermativo, col vostro sì, una situazione che si sta incancrenendo, rinunciando a qualsiasi vostro peso politico futuro, anche su future ma anche immediate decisioni che potrebbero pesantemente condizionare non solamente la vostra pensione, ma anche la vostra stessa vita, forse, chi lo sa, non lo so, fra qualche anno vedremo. Cioè, date la vostra risposta a queste domande e avrete già capito quello che dovrete votare il 20 di settembre. Per difendere la libertà, la democrazia, i nostri diritti, le nostre periferie, le nostre regioni, la nostra regione, e per difendere la rappresentanza del Friuli in Parlamento a Roma, dobbiamo andare tutti il 20 e la mattina del 21 a votare in massa, perché ricordo che non c'è un quorum, non è previsto un quorum con qualsiasi tipo di affluenza, il 20 e il 21, e a votare no. Io ringrazio l'avvocato Luca Campanotto, che come sempre si è reso disponibile e ci ha ospitati presso la sua abitazione, e che dire, ci vediamo al 22-23 settembre e vediamo un po' come è andato. Grazie a voi, l'appello è comunque all'affluenza, che è un dovere civico, però l'appello è anche alla responsabilità nel merito e a un voto che non sia di pancia, ma che sia di testa. Grazie mille. Grazie a voi.